Che cosa succede quest'oggi a Lavagna? Allora, oggi a Lavagna, come tutti gli anni, facciamo una gara di primo soccorso. La gara di primo soccorso è un'attività di formazione, in particolar modo, è un'attività di sviluppo per far conoscere alla cittadinanza Croce Rossa e le proprie attività. E quest'anno è stata scelta Lavagna perché insomma una cittadina che merita, una cittadina bellissima, poi noi siamo itineranti per le gare e quindi Toccava a Lavagna. toccava a Lavagna, quest'anno toccava a Lavagna, questa è la 21ª gara che facciamo, quindi quest'anno nel territorio del Tigullio era necessario portare una gara di primo soccorso. Ecco, quante stazioni ci sono? Allora abbiamo 9 stazioni. All'interno di ogni stazione abbiamo più scenari, le scene vengono percorse dalle squadre con un certo ordine, sulle scene ci sono dei giudici e dei master per le valutazioni degli operatori che approcceranno ai feriti o alle persone coinvolte. Verrà redatta una graduatoria, questa graduatoria in base a chi arriverà per primo, oltre ad essere campioni regionali di primo soccorso della Croce Rossa, andranno a rappresentare la Regione Liguria il 14 settembre a Vicenza per le gare nazionali. 9 casi diversi però, No, 9 situazioni. No, ce ne sono molti di più, dentro le scene ce ne possono essere 2 o 3 diversi. Quindi sono molte le scene e le criticità che gli operatori si troveranno a dover affrontare. Dunque è formazione e allenamento. Formazione, allenamento e sviluppo, comunicazione, conoscenza alla popolazione, stare vicino ai cittadini e soprattutto invogliarli ad entrare in Croce Rossa nel mondo del volontariato. Questo è soprattutto il nostro scopo, perché ultimamente il volontariato insomma, sta perdendo un pochettino di spazio. Invece in Liguria come sta andando? Leggiamo un'Italia che aiuta, no? Comitato regionale Liguria, penso che insomma c'è sempre tanta forza, tanto cuore in campo. Allora, la Liguria è formata da 56 comitati territoriali che sono sparsi nelle varie cittadine liguri, con molte sedi alle dipendenze di questi comitati. Siamo circa 8.000 volontari in regione, con i 160.000 in Italia e i 17 milioni nel mondo, siamo quell'Italia che aiuta e quel mondo che aiuta, quindi siamo sempre presenti ovunque e per chiunque. Noi siamo sempre a fianco di chi ha bisogno, perché per noi è la missione più importante. Ecco, c'è in mezzo ai volontari una specialità o un'occorrenza principale di volontariato, un settore dove forse è giusto fare un appello ulteriore? Allora, i volontari sono volontari a prescindere, sono tutti uguali e tutti hanno la stessa dignità, lo stesso livello, la stessa preparazione. Come mansioni magari. Sì, può cambiare appunto una specialità oppure un'altra. Per affrontare delle specialità tipo i nostri SMTS che hanno operato al Ponte Morandi insieme ai Vigili del Fuoco, è chiaro che c'è un percorso di formazione ulteriore per poter poi essere preparati ad operare in casi di emergenza in particolari situazioni, ma in genere i nostri volontari sono tutti pronti per svolgere il lavoro in emergenza. In questi numeri che ha detto ci sono più giovani o meno giovani? No, non c'è una differenza importantissima. Fino a qualche anno fa c'era un pochettino più la possibilità di avere qualche baby pensionato, qualcuno che adesso non più. Adesso chiunque si affaccia al mondo del volontariato è ben accetto e non c'è una differenza di età così importante. I giovani si fanno sentire perché sono la parte vitale dell'associazione, quindi sono importantissimi per noi. Bene, allora è l'occasione anche da dirci che si può dare di più. Si può dare di più assolutamente, questo mi piace, si può dare di più, noi siamo in Croce Rossa perché grazie ai volontari che arrivano in più noi siamo in grado di fornire sempre qualcosina in più rispetto a quello che già stiamo facendo in Liguria e in Italia e nel mondo. Alle spalle abbiamo la stazione Prova 1, in che cosa consiste?
Allora, sono simulazioni che come Croce Rossa facciamo, diciamo, tutti gli anni, sono gare regionali di primo soccorso. Il significato della gara è testare la preparazione delle squadre dei vari comitati di tutta la Liguria. Le gare vengono fatte con più prove, mi pare che siano 9. Ogni prova simula una eventuale patologia che nel quotidiano le squadre di pronto intervento possono ritrovare comunemente. Sono simulazioni, per esempio, può essere un infortuni sul lavoro, può essere una maxi emergenza, può essere un arresto cardiaco, può essere una qualunque cosa. Questo scenario prevede di fatto diciamo quasi un infortunio sul lavoro con dei feriti a terra, e le squadre che interverranno su questo scenario dovranno mettere in atto tutti i protocolli che sono stati appresi durante i periodi di addestramento, al fine di poter soccorrere, stabilizzare e rendere disponibile per un trasporto in ospedale i pazienti. Ecco, il vostro ruolo di giudice in che cosa consiste? Beh, il nostro ruolo di giudice consiste nel valutare ciascun membro della squadra attraverso dei moduli prestabiliti che noi chiamiamo skill test. Ad ogni azione specifica che il componente della squadra deve mettere in azione diamo un punteggio che varia da 0 a 5 punti a seconda che la prova non sia stata eseguita 0 punti o eseguita molto bene completamente, e quindi in quel caso ne attribuiamo 5. Ognuno dà un taglio diverso o sui stessi punti giudicate? Noi siamo 3 giudici, 4 col master, e ognuno di noi deve sorvegliare una determinata scena all'interno di questa stazione e quindi fare una valutazione ai militi che vengono a soccorrere i nostri pazienti. Ecco, c'è anche un consiglio così molto semplice, pratico, perché tutti quanti ci possiamo trovare proprio sull'evento quando succede qualcosa. Non bisogna muoverli, non bisogna toccarli, perché potremmo causare delle complicanze al paziente stesso. Quindi se noi lo troviamo a terra, lo dobbiamo tenere a terra e non cercare di metterlo in un'altra posizione o tirarlo via dal luogo dove è caduto, in questo caso. E invece l'altro paziente purtroppo la motosega gli ha amputato un braccio, e anche lì non bisogna andare a toccare l'arto, insomma bisogna preservare la scena, cioè assicurarsi che i pazienti siano svegli, insomma assicurarsi che non si muovano e poi aspettare i soccorsi. Visto proprio questo caso, motosega tagliato, si perde sangue. Prima che uno arrivi, magari lì anche in maniera banale può fare qualcosa, non so, si può tappare la ferita con un asciugamano o con qualcosa. Beh sì, sicuramente. Innanzitutto bisogna tener conto che comunque la persona che va ad assistere un qualsiasi infortunato deve tener conto che come prima cosa deve badare alla sua sicurezza. Quindi nel caso di un'emorragia copiosa, sì, se da un lato è importante cercare di arrestarla con delle tecniche di base, e che so se addirittura è così imponente da non poter essere arrestata con un asciugamano, una salvietta, si può ricorrere all'uso di una cintura, per esempio, mi viene in mente come presidio di fortuna. Certo è che se l'emorragia appunto è copiosa bisogna stare attenti a non venire a contatto con il sangue e quindi tutelarsi nonostante la buona azione che si sta mettendo in campo. Per voi, il vostro impegno invece nel quotidiano? Come Croce Rossa sono del comitato di Levanto in provincia della Spezia, e oltre a fare normali servizi di trasporto sanitario e soccorso in ambulanza, convenzione col 118, mi occupo di formazione per il mio comitato. Io faccio parte del comitato di Cogorno, anche se non ci vado spessissimo, anzi nell'ultimo periodo quasi niente, perché ho una bimba piccola che ha bisogno di essere seguita, e lavoro come infermiera al 118. Allora insomma qua c'è un valore aggiunto. No, gioco in casa. No, sì, ma anche proprio come attività.
Sì. Credo che sia bello, no? Prestare... Poi vabbè, lo si vede, non dico cose così, per fortuna tutti i giorni no, però capita e quindi è un po' gioco in casa. In questo momento stiamo per dare l'avvio alle gare e quindi dobbiamo allontanarci dalla scena che per noi è la scena numero 1. E attraverso un susseguirsi di scenari di rischio, come vi hanno già spiegato i ragazzi e via dicendo, le varie squadre si mettono alla prova, per verificare le competenze e le conoscenze apprese durante il percorso di accesso. Per noi è un momento importante, è un momento intanto di conoscenza tra le varie squadre del territorio regionale, abbiamo 56 comitati in Liguria e siamo tantissimi volontari, un momento di confronto, un momento di crescita per i ragazzi, un momento di prova di tutta l'organizzazione, perché qua è coinvolta la logistica, il corpo militare, tutta la parte ristorazione, tutta la parte delle telecomunicazioni con i ponti radio dedicati, insomma come vedete un'organizzazione abbastanza complessa ma che è rodata. Che funziona. Nel momento in cui il direttore di gara, Susanna Barisone, darà il via ufficiale alle prove, tutte le squadre si muoveranno, ognuna su uno scenario di rischio diversa, le squadre non entrano mai in contatto tra di loro, non entrano in contatto con i soggetti esterni, motivo per cui appunto è importante questo, perché nessuno deve essere a conoscenza della prova successiva, che ovviamente qualcuno avrà già fatto perché è un circuito ad anello. E i giudici, come avete visto dall'intervista, daranno i loro punteggi e pomeriggio ci sarà appunto la decretazione del vincitore, della squadra vincitrice, ma al di là appunto del primo, secondo, terzo posto, quello che è fondamentale è il lavoro di gruppo e il lavoro di squadra. Ad esempio la cosa che noi teniamo sempre a sottolineare è che Croce Rossa viene identificata come il servizio di ambulanza. Per noi il servizio di ambulanza è una delle prove, delle attività che noi facciamo, decisamente importante, ma noi facciamo tanta attività sul sociale, tanta attività con i giovani, tanta attività con tantissime che non sono conosciute, dai soccorsi speciali al servizio supporto psicologico, cose che abbiamo visto durante la tragedia di Ponte Morandi, e quindi non solo ambulanza ma tantissime attività in Croce Rossa. Ognuno può trovare la propria dimensione, il proprio ruolo, la propria caratteristica emerge proprio e può essere utile in qualunque cosa, anche le persone più anziane, anche i pensionati, perché un'altra delle attività che non è emergenza, non è soccorso, ma è l'accompagnamento alla dialisi, al reparto oncologico di tutte le persone anziane che ogni giorno, ogni mattina hanno necessità di essere accompagnate E difatti si vedono anche tante macchine, no? Della Croce Rossa con l'autista e il paziente vicino, esatto, che fatto un servizio, si intuisce, no? che sia un servizio di questo genere. Ora, vediamo intanto Marco se tu aspetti anche l'arrivo, che magari commentiamo in diretta un pochino. Conosciamo un altro giovane, Piras, Dimitri, di dove? Del comitato di Lavagna. Beh, allora giochi in casa, molto bene. No, più che giocare in casa sono un logista appunto, quindi controllo, faccio anche un po' di assistenza ai giudici e tengo lontana la gente estranea che potrebbe disturbare l'esercitazione. Bene, tra l'altro abbiamo visto proprio qua anche il gagliardetto, insomma l'indicatore che ognuno ha in dotazione, che c'è proprio rappresentata la Basilica di Santo Stefano, perciò in tutta la Liguria sarà conosciuto anche questo momento anche come identificazione. Tanto lo ricordiamo, siamo proprio qua sul sagrato della Basilica, dove vediamo una stazione di prova 1 qua sulla nostra destra, laterale alla Basilica. Oggi un ruolo particolare, Paola. Sì, purtroppo sì, cioè nel senso è bello, faticoso, che è quello di essere la referente di tutti i truccatori e simulatori della Liguria. E abbiamo visto prima sia Mauro soprattutto che anche Matteo, insomma rende l'idea. Sì, cerchiamo di rendere gli scenari il più reali possibili in modo che comunque le squadre possano capire che cosa realmente può succedere da una finzione, perché lo scopo proprio dei truccatori e dei simulatori è negli allenamenti o nelle gare in questo modo che ci permettono di affrontare poi realmente le prove quando succedono dal vero.
Ecco, questo è un bel passaggio, no? Perché anche a livello emotivo come fate? Molto, perché comunque ti permette di prepararti ad avere l'affronto del sangue, nel senso, perché poi quando tu vai realmente in servizio e ti trovi davanti del sangue puoi andare anche in panico, avere delle crisi e roba del genere. Con questi scenari il sangue è finto, quello che noi mettiamo sulle scene tranquillamente, tutto materiale anallergico, prodotti proprio studiati apposta, che ci permettono di, a livello emotivo, avere l'approccio col sangue e prepararci a capire dove magari, se realmente fossimo andati su una scena e non avessimo mai fatto una prova di vedere il sangue, come reagiamo e migliorare per il futuro. Bene, il modo anche di così fare una chiacchierata sulla Croce Rossa di Lavagna, visto che siete coinvolti in questa gara e la sede è proprio Lavagna, perciò voi la vivete proprio tutti quanti in prima persona. Tutti, anche se è faticosa la cosa, perché comunque far coincidere una gara con il servizio, con la copertura sulla sede e tutto, e abbiamo bisogno di risorse. Perciò si spera che anche con questa gara ci permetta di avere altri volontari che ci vengono a dare una mano e capire che poi prima di mandarti su un'ambulanza c'è tutta una preparazione. Beh, credo appunto che non si arriva all'indomani subito uno procede. Cioè nel senso che c'è tutto un percorso, puoi arrivare a uno step e poi arrivare sino a proseguire. La maggiore età, bisogna essere maggiorenni. Quello senz'altro, assolutamente maggiorenni. E poi si va, ci sono diverse cose, nel senso non è che c'è solo il soccorso, c'è l'aiuto all'anziano, c'è il soccorso, il servizio 118, il sociale, ci sono tante cose che uno può scegliere l'indirizzo che meglio preferisce. Bene, l'abbiamo già ricordato, è giusto anche ripetere queste cose. Prima di finire, Paolo, qua abbiamo visto uno che è caduto dalla scala e l'altro che si fa ferito con la motosega. Poi sulle altre stazioni ci sono dei particolari, quali altri? Abbiamo cercato di riprodurre tutti eventi che possono essere anche capitati in Lavagna. Tipo? Da vari incidenti straduti per strada, c'è tante piccole cose che adesso io non posso raccontare tutte le scene, ma comunque se girerete le vedrete. Si dice che il classico incidente domestico in cucina, in casa, è sempre molto presente, vero oppure no? No, più fuori eventualmente, perché poi è più in strada. Dalla bicicletta che è quello che cade, alla persona che magari c'è la lite per strada e via dicendo. Cose più che altro, più che domestiche, esterne. Ecco, un invito anche a tutti i giovani a usare la guida, la prudenza in moto, che andremo anche adesso nel periodo estivo. Anche solo con la bicicletta, perché ci sono... Se cadi, tra l'altro in bicicletta si è senza casco. Esatto, ancora di più, perciò i danni possono ancora più elevati. Mauro, qua abbiamo un ferito che si presta a due parole. Come stai vivendo questo momento? Traumaticamente, ti giuro, traumaticamente. Ho la spalla che non la sento più. Quindi ogni tanto cambio posizione con grande attenzione della persona qua dietro che mi continua a dire si stacca tutto. Cacchio, fa anche freddo, quindi per forza di cose. Già un po' che sei qua. Abbastanza. Quanto tempo è? Un'oretta. Dai. Così pensa a tutto il sangue che ho perso, no? Ma è la prima volta che fai un'esperienza così? Allora sei allenato? Molto, molto, molto spesso, quindi è faticoso lo stesso, però bellissimo, mi diverto un sacco io. Ti cali nel ruolo? Sì, ok. Ma poi nella vita di tutti i giorni la motosega la usi? Anche. La uso, però ci sto molto attento perché alle braccia ci tengo, quindi. Bisogna stare attenti. Sì, perché il lavoro anche il mio è pericoloso, quindi per forza di cose devo stare attento alle cose. Quindi. Però questo è un modo per far capire che cosa sono le situazioni pericolose a un sacco di ragazzi che vogliono fare questo lavoro. Assolutamente, poi la motosega bisogna stare veramente attenti, no? Non perdona. Presumo che qualsiasi posto nell'ambito di ogni, sia posto lavorativo che casa, sia pericoloso, qualsiasi cosa. Quindi. Allora, qua invece abbiamo Matteo che è caduto dalla scala.
Sì, sono caduto dalla scala e mi sono fatto male alla gamba, mi sono rotto la gamba praticamente e adesso aspettiamo che arrivino a soccorrerci. Bisogna stare attenti con le scale così, no? Ah sì, quello sicuramente, sempre avere un occhio di riguardo, sempre essere in sicurezza e tutto. Perché uno magari sale così pensando che sia quasi un gioco, però ci vuol niente. Appunto, quindi bisogna sempre stare attenti alle scale, stare attenti a non magari mettere male il piede, a perdere l'equilibrio e cadere, come ho fatto io adesso. Bene, allora aspettiamo il soccorso. Appunto, speriamo che arrivino al più presto. Ma i dolori dove sono? Alla gamba, il torace, tutto qua, scoriazioni e via, tutti avanti. Il 118 è già stato chiamato? Speriamo. Speriamo. Va bene. Buona esercitazione. Grazie, grazie. E attenzione alle scale. Sempre. 3, 2, 1, inizia la gara. Ecco, dovrebbero arrivare, avete visto proprio scandire i secondi, Marco, dovrebbe arrivare la squadra di pronto intervento. Sì, dovrebbe arrivare la squadra perché ogni squadra sta in una stazione di sosta che è nascosta rispetto alla stazione di gara. Ecco la squadra che sta entrando sulla scena. Dovranno fare alcune operazioni che saranno valutate dai giudici. Una di queste operazioni ovviamente riguarda la sicurezza preliminare della scena, tutti gli aspetti inerenti alla sicurezza, il contesto generale, gli aspetti che magari loro non si aspettano, quindi sono gli imprevisti che ovviamente ci saranno su ogni scena, e la gestione accurata di tutte queste procedure, dalla sicurezza alla modalità di intervento, al contesto preciso, farà quello che darà poi una valutazione in punti da parte dei giudici e decreterà alla fine la squadra. Ecco qua adesso, abbiamo sentito anche il fischietto, qua vediamo diverse persone nella squadra. In genere quando ci si muove la squadra di quanto è composta in primo intervento? La squadra in primo intervento normalmente in ambulanza sono 3 persone o a volte anche 4 persone, in questo caso è composta da 5 elementi che devono interagire tra di loro, e anche la modalità di interazione tra i componenti della squadra è uno degli aspetti di valutazione, perché talvolta qualcuno va per conto suo. In questo momento c'è proprio la lettura della scena, quindi devono cercare di capire cosa sta succedendo e rispetto a quello appunto ognuno prenderà delle decisioni anche in riferimento al capo squadra, agli ordini del capo squadra. Ecco, vediamo anche le persone probabilmente della strada che vorrebbero capire cosa è successo o meno. C'è un trattamento particolare, è previsto? Assolutamente sì, nel senso che possono essere in estate delle situazioni che possono riguardare il sociale piuttosto che non altri aspetti, prove di diritto umanitario, piuttosto che non appunto avere soggetti esterni che intervengono improvvisamente sulla scena con comportamenti anomali ma che metterebbero a rischio l'integrità della prova o comunque l'integrità del soccorso. Praticamente ognuno si è preso un paziente, diciamo, un infortunato a testa, no? E probabilmente il dottore quello. Sì, in questo momento questa è la situazione che noi possiamo leggere dall'esterno, poi saranno i giudici a capire e a determinare se questi atteggiamenti sono gli atteggiamenti corretti, nel senso che è difficile per noi dall'esterno dare una lettura completa della scena. Tra l'altro bisogna anche aspettare che finisca la prova, appunto perché questi elementi esterni potrebbero sempre intervenire. Le diverse modalità di intervento sono proprio quelle che faranno la differenza alla fine. Vedete che hanno alcuni presidi, adesso stanno tirando fuori delle mascherine, stanno stanno applicando delle fasciature, stanno applicando, non è detto che questa modalità sia corretta, si dà per scontato che lo sia, però a volte è proprio la piccola differenza, la piccola cosa a fare la differenza in una situazione di una valutazione. Comunque ecco che sta intervenendo un componente esterno evidentemente, o comunque c'è una situazione che... Una situazione da gestire, no? Sì,
probabilmente una situazione da gestire. Ora lei chiede aiuto, però finora nessuno sembra che abbia capito questo, probabilmente di volontà. Non posso ovviamente dare nessun tipo di giudizio, non posso esprimermi in nessun modo, non posso esprimermi perché siamo ovviamente sulla scena e in tempo reale, quindi non sarebbe neanche corretto. Assolutamente, però sicuramente l'hanno sentita e perciò ci sarà una valutazione di qualcuno di loro. Vedremo questa sera. Ecco, forse vediamo, ecco, vede che esce un milite della Croce Rossa che comunque va a vedere cosa succede. Sì, in questo momento una ragazza si è staccata dalla scena, sta affrontando questa situazione, ovviamente non è facile perché non sai mai se stai facendo la cosa giusta o se per caso sono sotto pressione, comunque i ragazzi sono sotto pressione, quindi scegliere la priorità giusta. Sì, scegliere la priorità giusta, la modalità di intervento giusto. E anche capire tra un infortunato e l'altro qual è il più grave e ha bisogno di aiuto. Non è detto che quello che urla di più sia il più grave, non è detto che quello che urla di più, questo succede normalmente. E vedere anche quei piccoli elementi di contorno che potrebbero essere la presenza di un'arma o banalmente di un accendino o qualunque altra cosa che però in un certo determinato contesto potrebbe essere un elemento di pericolo. Bene, allora direi Marco, lasciamo questa scena, questa stazione di prova 1, credo che abbiamo dato l'idea, no? Certo, abbiamo dato l'idea che cosa state facendo, appunto esercitazione in corso e quello che succede un pochino normalmente. Tra l'altro una cosa che non abbiamo detto ma che comunque è fondamentale è che poi nel pomeriggio o comunque anche nei prossimi giorni ci sarà un feedback a questi ragazzi, per cui con dei servizi fotografici, con degli incontri, con un debriefing che faremo possibilmente anche oggi stesso, poter dire ai ragazzi, restituire ai ragazzi, guardate che qua avreste potuto fare diversamente, qua formazione, assolutamente. Per noi la formazione è veramente un valore aggiunto al quale teniamo molto, Ci siamo trasferiti in piazza Vittorio Veneto dalla Basilica di Santo Stefano, c'è un'altra esercitazione, precisamente alle spalle cosa è successo? Allora, qui abbiamo simulato una scena di potenziale trauma di una mamma che portava i bambini in bicicletta e che si è scontrata con un passante, quindi sono volati a terra e quindi con dei traumi, conseguenti traumi, e un lattante che dall'accaduto è andato in arresto, quindi abbiamo anche la prova di PBLS, la rianimazione cardiopolmonare dei bambini. Allora, insomma, c'è anche coinvolta la parte pediatrica. Sì, assolutamente. Su queste scene abbiamo inserito parecchi bambini e li troverete nelle scene, sì. Ci piace usarli perché poi si divertono anche. Ecco, lei diceva il direttore di questo appuntamento annuale. Sì, è un po' di volte che ho questo incarico, è una bella esperienza, faticosa, però insomma cerchiamo di migliorarci di anno in anno, di avere anche più squadre in modo da far sapere anche alla popolazione come agire come nel primo soccorso, perché questo è il primo soccorso, non è il soccorso con i presidi dell'ambulanza, quindi è il primo soccorso che qualsiasi cittadino potrebbe dover attuare in strada trovandosi davanti a un incidente. Ecco, andando un pochino sulla scena, vediamo la bicicletta. Qual è un consiglio? La bicicletta, che ci sono i seggiolini, si rende l'idea, si riesce a capire. C'è un consiglio da dare alle mamme, magari anche ai papà? Allora, io vedo spesso tante mamme che portano più di un bambino in bicicletta perché sicuramente è ecologico, ma poi può diventare un po' pericoloso, soprattutto in zone pedonali dove però magari sono anche trafficate da mezzi, per cui uno va sereno pensando di essere in una zona sicura, poi si trova davanti a un mezzo ed ecco qua che magari succede l'incidente inaspettato, magari anche con gravi conseguenze. Ecco, un consiglio: mettere forse un caschetto per i bambini, almeno. I presidi di sicurezza in bicicletta, il classico caschetto, sì, come si usa in moto è obbligatorio, quindi lo mettiamo, in bicicletta non è ancora obbligatorio, quindi purtroppo in Italia non lo mettiamo. Bene. Ecco, lei può indicarci tutte le squadre con
diciamo, la città presente qua a Lavagna oggi? Ok, allora abbiamo la squadra di Imperia, abbiamo la squadra del Genovese, abbiamo sia Valle Scrivia che Campo Ligure, dello Spezzino abbiamo Follo e la Spezia città proprio. Quindi 5 squadre, purtroppo c'era anche una squadra di Bordighera che ieri è stata gravemente incidentata in autostrada, quindi ci dispiace ma non hanno potuto partecipare, anzi facciamo molti auguri di pronta guarigione e il nostro tentativo è quello di avere più squadre ovviamente che partecipano per i prossimi anni. Ecco, qua vediamo, c'è il briefing dei giudici che stanno, vediamo se, così magari disturbiamo un secondo, ma potete dirci proprio 10 secondi cosa state facendo, valutando la prova? Sì, abbiamo valutato la scena che è stata creata appunto dal direttore di gara e abbiamo valutato soprattutto quello che hanno fatto i soccorritori, in questo caso è primo soccorso, e in base a quello abbiamo dato un punteggio. Questi punteggi verranno poi sommati e valutati alla fine per fare una graduatoria. È la prima scena, quindi valutiamo poi anche bene le altre. Possiamo dire se sono andati bene o male? No, adesso non si può dire, adesso non si può dire, dopo quando è finita la gara sì. Mi dà l'impressione che sono tutti bravi, poi ci sarà chi è un pochino più bravo. Sì, bravo, ci sarà qualcuno che è un pochino meglio, magari un po' più esperto, più insomma. Noi è primo soccorso, non sono soccorritori professionisti, diciamo, quindi ci sta che qualcosa magari non venga valutata bene. Lei si chiama? Rocchi. Di dove? Noi siamo del comitato di Arenzano. Tutti quanti? No. Lui Savona. Sanremo. Sanremo, Savona e Savona. Gattorna, lei? Allora un saluto, venga un po' qua. Visto che è di Gattorna, salutiamo tutti, di Savona, Sanremo, però Gattorna, la Croce Rossa come va? Di Gattorna. Si chiama? Massimiliano, sono un istruttore di manovre di rianimazione e siamo qua oggi a vedere una giornata diversa, una giornata di divertimento, una giornata lo stesso di apprendere un qualcosa di più tutti, sia come le squadre che partecipano, sia come noi giudici e istruttori. Certo, anche i giudici riescono a imparare, giusto? È sempre un imparare, sì, a doppio senso, si impara sempre. Com'è la salute della Croce Rossa a Gattorna? Potrebbe andare meglio, ma la facciamo andare. È sempre difficile coinvolgere le persone, no? Sempre difficile coinvolgere le persone, sempre difficile trovare persone che propense al volontariato, ma questo presumo sia un problema di tutte le Croce Rosse, di tutte le pubbliche assistenze. E queste esercitazioni fanno anche così da traino, penso, no? Che uno rimane coinvolto partecipando o seguendo comunque. Noi lo speriamo e ce la mettiamo tutta. Per dare un bel segnale, per cercare ovviamente di coinvolgere il maggior numero di persone su tutto il territorio. Buon lavoro. Grazie e buona giornata. Qua ci siamo di nuovo spostati da piazza Vittorio Veneto in piazza Falcone. Esatto, c'era un signore che faceva le frittelle di baccalà, purtroppo gli è esplosa la bombola, di conseguenza dietro aveva delle impalcature e roba del genere e tutto il materiale che poteva essere intorno a lui è esploso, colpendo anche le persone che erano venute a comprare queste frittelle di baccalà. Dunque insomma diversi feriti, esatto, proprio a terra. Maxi emergenza, perché poi più o meno le maxi emergenze sono con più feriti. E stiamo aspettando i soccorritori. Stiamo aspettando la squadra che sta arrivando. Appena successo? Adesso daranno il via, i giudici saranno loro col loro fischio, perché comunque è loro che danno il via. Tra l'altro non manca niente perché sta piovendo, perciò la classica situazione. Anzi, non è che ci abbia aiutato tantissimo, assolutamente, però neanche più di tanto rispetto a quello che erano le previsioni, insomma. Però è anche vero che succede così tante volte. Certo, assolutamente, il tempo non lo scegliamo, non scegliamo il posto, non scegliamo quello che succede, quindi siamo sempre pronti in ogni condizione ad operare. Questa è la prova tangibile oggi qui a Lavagna. Aspettiamo adesso la squadra che arriva, così vediamo come intervengono. Oggi su questa scena abbiamo anche il supporto
del personale del 118 di Tuguglio Soccorso che è venuto qui con noi oggi. Insomma, è una bella scena, un bel intervento, sì. È un bel intervento considerato il numero dei feriti che sono interessati. Questa è questa scena che, come potete vedere, i chiodi, c'è di tutto, non ci facciamo mancare nulla. È quello che poi potrebbe anche realmente succedere, proprio perché noi è quello che andiamo poi a rendere, non falsità, proprio realtà più vera possibile. Ecco, adesso viene la parte più reale e questa è quella che ti può rendere realmente quello che può succedere dopo un evento traumatizzante. Naturalmente tutti chiedono aiuto, è difficile anche scegliere, cioè andare da chi veramente... C'è un protocollo da seguire. Il triage per capire quali sono le persone sulle quali intervenire immediatamente. Soccorrere per primo. Assolutamente. Chiaramente ci dovrà essere prima la sicurezza della scena, che ha fatto il caposquadra entrando nella scena, per mettere al sicuro chiaramente gli operatori, perché il rischio può essere che la scena, cioè che la zona interessata sia ancora attiva e operativa per quanto riguarda il danno che si è creato, quindi bisogna mettere assolutamente in sicurezza la scena. Una cosa basilare, infatti anche le bottiglie dell'olio dovrebbero valutare il fatto che l'olio si scivola, perciò non è proprio proprio una piccola cosa per fargli capire la scena della sicurezza. Tante volte non è detto che chi strilla di più ha veramente più... Chi strilla in genere vuol dire che respira, ha i parametri vitali ancora buoni da poter essere lasciato un attimino in disparte rispetto a chi invece è in silenzio ed è a terra o ha subito altre, ad esempio, amputazioni o altre cose. Perché in queste cose, dove ci sono diversi feriti, il problema è che non si arriva subito in massa, no? Ci vuole anche il tempo. Probabilmente la prima squadra pensa al Ponte Morandi, per quante persone possono essere arrivate? Incredibile. Certo, anche nella realtà soprattutto è sempre la prima squadra, il primo equipaggio che poi dovrà essere l'occhio e il punto di coordinamento per tutte le altre squadre che arrivano. Questa è la parte più fondamentale, più importante. Perché immaginate, sì, dal telefono si ricevono informazioni, si ricevono alcune notizie, però chi poi arriva si trova davanti a uno scenario che è la realtà e quindi è lì che bisogna poi saper dare le informazioni corrette e darsi da fare. Bene, direi che possiamo, tanto salutiamo il nostro operatore Giovanni, finiamo con le spalle girate verso... Per fortuna finto disastro. Assolutamente. Però purtroppo penso che possa capitare, perciò oggi sicuramente è stata una giornata di formazione e di allenamento. Quando siamo arrivati quella mattina effettivamente uno scenario che ha lasciato tutti un attimino spaesati. La cosa più brutta che c'è stata è che i nostri operatori sono tutti preparatissimi, hanno partecipato a moltissime attività, moltissime emergenze, ma l'emergenza in casa è quella che colpisce veramente in modo particolare, però alla fine il nostro lavoro l'abbiamo fatto insieme a tutti gli altri, ovviamente in maniera eccezionale. Assolutamente, allora ci salutiamo per questa puntata, diciamo un pochino speciale, perché siamo andati proprio in campo vicino ai soccorritori della Croce Rossa, abbiamo vissuto insieme qualche momento, perché le vostre esercitazioni sono diverse, i luoghi sono anche diversi, abbiamo soltanto reso l'idea con 2 o 3 passaggi. Allora, davvero grazie. Un grazie a tutta la Croce Rossa e a tutti i mezzi di soccorsi e Maurizio alla prossima volta. Grazie a voi che date possibilità alla Croce Rossa di essere in qualche modo, arrivare in casa di tutti per poter capire meglio che cosa stiamo facendo e cosa siamo. Allora ci salutiamo con un si può dare di più. Si può dare di più, Croce Rossa è un'Italia che aiuta.